Il presepe sgarruppato, con una pisola perché ho controllato. Don Andrea, vi è in pellegrino, benedice dal giardino. Il presepe è sgarruppato, anche il gregge è isolato. Ti ho adagiato sulle spine, in quest'anno di rovine. Anno duro, Gesù caro, qui nessuno ne è ignaro. All'aperto e al freddo stai, storia antica che già sai. La corona c'è di spine, già presagio della fine. L'asinello è sempre quello, nella Soma il mio fardello. Più non dico e vengo al dunque, ti ringrazio sempre e ovunque. E quandunque, un decunque o bicunque. Siamo più buoni? Ma, non so, tu sostienici però. Altra rima? Vien pian piano. Ecco, auguri da Balbiano.